Cari amici, se è vero che si dice, chi cerca trova, anzi no vado di là, è così, del resto, è un po' che sono in giro, ho fatto alcune cose questa mattina e ora ho detto ciao vengo nel bosco, vediamo cosa sta facendo Allora diciamo che ha piovuto qui quindi pensavo che ancora ci volesse un qualcosina in più per farli nascere però però bello duro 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 è di nascita e lo raccogliamo Non male Bellino Ma guardando più in giù Chi lo sa, lo vedete da qui, lì in mezzo, si vede? Guarda Questo sì che è un bel È un bel ritrovamento Questo sì è bellino Guarda che bello che è Si tira su anche lui Guarda che bello Oh no, questo è veramente bellissimo Pulito Guardate Pulitissimo, è fantastico Reticolato Dai speriamo che qualcosa in più riusciamo a trovare anche oggi, insomma Ho chiuso il video troppo in fretta Un altro Neanche lo stavo vedendo ragazzi Mamma mia cosa mi perdevo Che bello, guarda Oh È bellino eh Le foglie Già un po' staccato sotto appena appena Bellino eh Oh Visto? Si trova qualcosa Eh sì raga, la nascita c'è Guardate, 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 guardate Eccolo qua Vabbè Bellino E' bello duro di nascita Bello, bello sodo Raccogliamo anche quest'altro piccolino Questo qui però è mangiato ma Tiziano, guarda che bella boccia Mamma mia Peccato è mangiato tutto ma Questo è di Di categoria eh Uh, peccato non si è trovato prima Mamma mia Si Oh, guarda che bello Bello eh Sì Oh, pulito Di nascita Oh, guarda qui Com'è? Bello Grande Chi l'ha visto? Tè Ah, vero? Oh Allora, prima questo Poi questo Poi questo qui E si piglia anche questo Carino insomma dai Un po' mangiato Però bellino, via Guarda Guarda È inconfondibile È inconfondibile Pure di nascita Guarda che bello che è Questa è tanta roba eh Piccolino ma Ah, bello sodo Il calore Un po' mangiato Un po' mangiato Grazie a tutti.